Grazie. Allora, buongiorno a tutti e ringrazio dell'invito a partecipare qui oggi. Io sono qui oggi per raccontarvi una storia di cambiamento resa possibile da persone e tecnologia, uomo e macchina, in un settore però che è un settore dove è difficile innovare ed è quello della pubblica amministrazione. Allora io volevo raccontarvi un po' questa storia. Io vengo da una città che è Trieste, Friuli Venezia Giulia, lavoro lì ed è una storia che inizia 3 anni e mezzo fa quando sono stato chiamato a fare presidente di una società che è INSIEL, che è la società di servizi digitali della regione autonoma Friuli Venezia Giulia. Io avevo 30 anni, la società aveva 40 anni di storia, 700 dipendenti, 100 milioni di euro di fatturato, molti problemi, poche soluzioni. Era una società che tutti volevano cambiare, ma era difficile, diciamo, sapere e avere la visione per riuscire a cambiarla. Oggi abbiamo sentito molto parlare di cambiamento, di visioni, di trasformazione. Allora questa società l'abbiamo trasformata, l'abbiamo cambiata, l'abbiamo fatta diventare da una software house, noi facevamo software, a un service provider, e questa società è una delle 18 società pubbliche di regioni e province autonome che si occupano appunto di digitalizzare i territori regionali. Ovviamente è stato un percorso che ha avuto due direttrici, una legata ai processi, quindi al modello organizzativo, all'organizzazione di questa società, l'altra è stata la direttrice delle persone, del cambiamento culturale, di approccio, e quindi c'è stato, diciamo, un cambio sia per quanto riguarda l'approccio ai nostri clienti, sia per quanto riguarda le tecnologie e i processi che noi utilizziamo. Questa società di cosa si occupa? Noi gestiamo una molto estesa rete infrastrutturale in fibra ottica, molto avanzata, è la più estesa rete di fibra ottica a controllo pubblico in Italia. Abbiamo un sistema di data center, un sito primario che è a Trieste e il secondo sito invece è a Palmanova, sempre in Friuli Venezia Giulia. Questo è un territorio che è un territorio, diciamo, straordinario, fatto di storia, di arte, l'abbiamo sentito oggi parlare di storia, di arte, di innovazione, ed è un territorio molto innovativo. Presso il sito di Palmanova noi abbiamo installato il sito secondario del nostro data center, noi facciamo lì disaster recovery e la business continuity in maniera molto innovativa. La terza cosa che facciamo sono servizi applicativi, servizi software, servizi on-site presso i nostri clienti, che sono tutta la pubblica amministrazione della regione Friuli Venezia Giulia, come vi dicevo, quindi tutti gli enti locali, la sanità, la regione, i consorzi di distretti industriali, le partecipate e infine ovviamente i cittadini. Questa società, vi dicevo, fa parte di una rete dell'innovazione che oggi secondo me è la più importante rete di competenze digitali che c'è in Italia. Sono queste 18 società che toccano praticamente tutte le regioni italiane, si rappresentano e si riuniscono all'interno di una associazione nazionale che si chiama Assinter, di cui l'anno scorso ho avuto la fortuna di essere eletto presidente. Il 14 luglio, tra l'altro una data storica anche che ricorda altri momenti, questo comparto, che è un comparto solitamente legato e visto anche come, diciamo, come si può dire, poco innovativo, ha deciso invece di darsi un cambio di passo. Che cosa vogliamo fare? Vogliamo costruire una rete territoriale di competenze, di tecnologie e di visione sul territorio. È una rete che vuole andare verso dei poli di specializzazione, quindi tecnologie come l'intelligenza artificiale, la gestione del dato, la sanità digitale, la gestione di tutta la filiera dei comuni, degli enti locali, vanno verso delle logiche di specializzazione intelligente, territoriale, e vogliamo anche collaborare tra di noi. Quindi la sfida grande era quella di riuscire a fare in modo che queste società collaborassero. L'ha detto oggi giustamente il professore, ha detto collaborare è l'unica strada tra uomo e macchina per riuscire a fare sviluppo, e Marco Icardi invece ha detto dobbiamo pensare in grande. Oggi è il periodo in cui bisogna pensare in grande, io dico dobbiamo sognare in grande. E se il sogno fosse quello di cambiare l'Italia e renderla un player a livello internazionale sui temi del digitale e posizionarla all'interno dell'Europa, in un sistema dove noi oggi non riusciamo facilmente a competere come pubblica amministrazione. Allora per farlo abbiamo deciso di metterci insieme 5 società di queste
di queste 18 che vi dicevo, e cioè quella del Friuli Venezia Giulia, quelle dell'Emilia Romagna, quelle della provincia autonoma di Trento, si sono messe insieme tra di loro, hanno dato vita ad un progetto che abbiamo chiamato Tripolo, che è il primo caso di collaborazione interregionale tra società pubbliche in Italia e uno tra i pochi in Europa, con l'obiettivo di collegare le nostre reti di connettività in fibra ottica, insieme tra di loro, con l'obiettivo di costruire un sistema federato di data center che possa mettere in collaborazione tra di loro strutture che nelle loro regioni fanno le stesse cose ma non si erano mai parlate prima, e poi iniziare a condividere servizi. Il primo servizio da cui partiremo sarà il servizio di cyber security, facendo in modo di gestire tutta la rete infrastrutturale di data center da un punto unico di gestione. Questa cosa qui ci ha permesso poi di essere eletti, anche in questo caso pochi mesi più tardi, alla vicepresidenza europea di un network di oltre 100 IT service provider europei, e siamo andati a Bruxelles a raccontare questo progetto al Comitato delle Regioni, che ci ha detto è una bellissima iniziativa perché permette di mettere tecnologia molto innovativa, persone e visione insieme in una logica dove voi sapete bene che l'Europa sta andando verso un mercato unico digitale, dove molto spesso le nazioni non riescono a collaborare tra di loro, dove invece le regioni riescono ad avere questo valore, questo modo di collaborare. Quindi quello che volevo raccontarvi oggi era che la pubblica amministrazione solitamente viene vista come un settore, addirittura i miei coetanei non ci vogliono neanche lavorare nella pubblica amministrazione. Uno, perché è difficile entrarci. Noi abbiamo dei limiti grandissimi alle assunzioni, per esempio, assunzioni di persone brillanti. Dall'altro non riescono ad incidere molto spesso nei cambiamenti, però nella mia esperienza quello che ho trovato è che se hai i partner giusti, le aziende che ti seguono, partner industriali che ti seguono, se hai le persone giuste e riesci a formarle nel modo giusto, il cambiamento nella pubblica amministrazione è assolutamente alla nostra portata, e l'Italia può essere assolutamente un partner nella trasformazione digitale che parte dalla pubblica amministrazione, che arriva nelle imprese, che arriva poi a noi tutti che siamo alla fine dei conti cittadini. Quindi io vi ringrazio e spero insomma che questa testimonianza abbia dato valore a questa bellissima mattinata. Grazie a tutti. Simone, una domanda anche per te. Permettimi, è una curiosità, perché hai dato un messaggio bellissimo, anche nel pubblico ce la si può fare, e voi fate dei passi da gigante, vi seguiamo con attenzione, quindi abbiamo visto proprio un cambiamento di ritmo. È un giovane a capo, e addirittura anche a capo di Accenter. Questo è un messaggio veramente importante. Come è stato possibile secondo te? Perché mediamente gli insourcer regionali hanno un modello di governance dettato dalla politica con tutta una liturgia in termini di definizione del management ben diversa da mettere una trentenne al comando. Come è accaduto? Perché lì è accaduto? È una bella domanda. Ma è accaduto perché, diciamo, nel corso di questo percorso sono riuscito a incontrare sulla mia strada moltissime persone che hanno creduto in me, diciamo, nella visione che abbiamo di un nuovo modo di fare pubblica amministrazione. Hanno voluto darmi quindi il loro, come si può dire, il loro voto, banalmente, ma in realtà il loro commitment in questo percorso, perché ci credono veramente, perché in realtà c'è una pubblica amministrazione che vuole veramente il cambiamento, che molto spesso non ha voce, non riesce ad essere rappresentata, e invece noi stiamo cercando di rappresentare quel tipo di innovazione all'interno della PA. Raccontiamo molto questo cambiamento online, ovviamente lo raccontiamo sempre, partecipiamo ad incontri come questo con partner come SAS, che ovviamente ci aiuta e fanno parte di questo percorso, proprio per cercare di stimolare sempre più innovatori all'interno della pubblica amministrazione, dove io ritengo che fare servizio pubblico sia la cosa più bella del mondo. È vero, bellissimo, è che tu la incarni l'innovazione. Grazie. Brava Simone, Grazie. grazie. Ciao, grazie a tutti. Bene.